Per il ciclo nel segno di Sly Venerdì alle 21 Con Iriz Ciao Roger Com'è andata Frank? Bella licenza Favolosa Ehi, l'hai vista la partita? No, purtroppo me la sono persa Ah, è stata stupenda E come? Ti sei persa una gran cosa Io dico che questo fine settimana mi sono divertito più di te Beh, se lo dici tu Prego, tieni Roger Come va il tuo diesel, Jimmy? Un disastro Si ferma, si ingolfa, non parte Io non so più che fargli a quel maledetto motore Ci sarà l'acqua nel tubo del gasolio? Apri la bocca Tu dici? Ci scommetto la testa Toglitelo Va bene Ci vediamo dopo, Jimmy Decido un po' più damido la prossima volta Sì, estirala meglio Ciao Giulio Come stai? Saluta tua moglie Grazie Ciao Ciao Frank Che mi hai portato? Oh, beccati questa e fregati i polmoni Dove avevo detto portami una ragazza? Ah già, te l'avevo portata Ma è piaciuta tanto le guardie Se la sono venuta al cancello Ah, lo sapevo che finiva così Non mi posso fidare di te Ah, un'altra cosa Sei andato a vedere il garage? Il garage è bellissimo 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 Sì, te lo ho detto La scelta di Navoia non erano mai bellissime Eh, questo invece sì Ah, fia E forse Te la posso dire una cosa? Io me ne vado presto Ah ah Costo un po' caro Ma lo sai che vado forte con le macchine? Lo so Se hai bisogno di gente Ti amo Johnny, io le aggiusto, non le rubo M'hanno incastrato Sul serio M'hanno incastrato Che sta succedendo, Jimmy? Non lo so, ma è regolare Stavlone Sorvegliato speciale Da quel carcere di massima sicurezza È impossibile fuggire Dopo cinque anni di galera Frank, vieni fuori Ha ancora solo sei mesi da scontare Al centro e faccia avanti Eh, avete sbagliato persona Prendetelo Ma perché? Non ho fatto niente Ma col favore dell'oscurità È sotto la nostra custodia È stato trasferito Ma io non voglio morire Ehi! Quando la libertà è ormai vicina Un personaggio del suo passato Lasciatemi! Sta per rimettere indietro Le lancette dell'orologio Bentornato a Gateway, Leone Ciao Roger Com'è andata Frank? Bella licenza Favoloso Ehi, l'hai vista la partita? No, purtroppo me la sono persa Ah, è stata stupenda Davvero? E come? Ti sei persa una gran cosa Io dico che questa fine settimana Mi sono divertito più di te Beh, se lo dici tu Come va il tuo diesel, Jimmy? Un disastro Si ferma, si ingolfa, non parte Io non so più che fargli a quel maledetto motore Ci sarà l'acqua nel tubo del casolo Apri la bocca Ah, ah, ah Tu dici? Ti scommetto la testa Toglitelo Va bene Ci vediamo dopo, Jimmy Se ci do un po' più d'amido la prossima volta Sì, estirala meglio Ciao, Giulio Come stai? Saluto a tua moglie Grazie Ciao Ciao Ciao, Frank Che mi hai portato? Oh, beccati questa e fregati i polmoni T'avevo detto portami una ragazza Ah già, se l'avevo portata Ma è piaciuta tanto le guardie E se la sono tenuta al cancello Ah, lo sapevo che finiva così Non mi posso fidare Ah, un'altra cosa Sei andato a vedere il garage? Il garage è bellissimo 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 Sì, devo dire la scheravina a voi E non erano mai bellissime Eh, questo invece sì Ah, fia E forse Te la posso dire una cosa? Io me ne vado presto Ah, ah Costa un po' caro Ma lo sai che vado forte con le macchine? Lo so Se hai bisogno di gente Ti amo Johnny, io le aggiusto, non le rubo M'hanno incastrato Sul serio, m'hanno incastrato? Che sta succedendo, Jimmy? Non lo so, ma è regolare Stallone Sorvegliato speciale Da quel carcere di massima sicurezza È impossibile fuggire Dopo cinque anni di galera Frank, vieni fuori Ha ancora solo sei mesi da scontare Al centro e faccia avanti Ehi, avete sbagliato persona Prendetelo Ma perché? Non ho fatto niente Ma col favore dell'oscurità È sotto la nostra custodia Sei stato trasferito Ma io non voglio morire Ehi Quando la libertà è ormai vicina Un personaggio del suo passato Sta per rimettere indietro Le lancette dell'orologio Bentornato a Gateway, leone Grazie mille